Questi regali che si sto dando Ciao da Cristian Guarda che bella amica di Terina e Babbo Natale Voglio in campo la cazzo In campo la cazzo Perché faccio lì? Labo Perché vado bene? Scuola E faccio il bravo? E non faccio arrabbiare? La mamma E anche? Papà E non c'è uno? E non?